E ricomincia la lotta per la sopravvivenza. La lotta nella giungla. La piccoletta non si dà per vinta e fa un gran casino. È la più teppa di tutti, la piccoletta. Indy è grande e buono buono. Può solo soccombere alla furia della piccola Alice. Eccolo che infatti si butta a terra e Alice gli strapazza il collare. Ecco Indy che cerca di liberarsi dall'ammorza di Alice che gli ciancica il collare. Con la boccuccia piccola rispetto alla sua. I più tonti ce li abbiamo noi. I più tonti ce li abbiamo noi. Ecco Alice che si scava direttamente la fossa. Non so che sta facendo perché scava la buca nella breccia. Lotta sulla breccia. Non c'è più? Eccola! Eccola! Te sei imbrecciata tutta il nosino. Quanto durano queste lotte? Un minutino circa? Il riposo del guerriero. Ecco. Lei fa la buca e Indy la richiude. Bravo Indy. Bravo. Fatevi dispetti. Sempre dispetti. Quanto ci avranno da fare sempre le buche? Mi stai facendo la fossa Indy? Fate a lotta poi ce la metti? Che ammascalzoni. A posto? Basta per oggi con i giochi? A posto. Fine delle lotte. Mi sta facendo la - ... ... E-m. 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 E?